Eh, vieni! Ah, ma non ti vede cosa dici di Pito? Eh, non fa niente! Tanto si sa che c'è! Devi girare le mosse, dai! Vieni un attimo, dai! Eh, maneggia con cura! Vaffan, come fino a prima che mi avrete ancora l'estate? Maneggia con cura! Per tutte le vite mosse! C'ha due, Fran! Oh, Dio, scusa! Dobbiamo fare un autoscatto? Tutti quanti? C'è la vita, l'autoscatto? Fai l'autoscatto! L'autoscatto? L'impostazione, questa! L'impostazione, questa! L'autoscatto! Metti quelle fatte... Ah, sì! No, no, no! No, no, no! No, no, no!